Super Mario Land 2 Un fiorellino Palle rotanti Palla di fuoco Proviamo a farlo così Pallone di fuoco Megacalastico Mi sa che è dura È molto dura Via Via Non ti allargà Ok Ok Nuovo stage La fortuna di essere piccoli Vediamo qui che c'è Un funghetto Very well Andiamo avanti Ok Ok Andiamo avanti Na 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 Oh Oh Ok Nuovo stage Mortacci Temo che dovrò sacrificarmi Temo che sono una pippa Ok Quei cosi secondo me cascano E infatti E infatti Oh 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 Wow Ok ce la stiamo facendo Piano piano Per favore un funghetto Grazie Eccolo Eccolo la Sarebbe meglio Un fiore Un fiore Però vabbè Mmm Mmm Coli cascano dentro All'acido muriatico Via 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 Ok Tararara Oh Madonnina Madonnina bella Corri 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 Oh cacchio Che diavolo Ecco queste Ha le facce di Wario Prendi questo Via Oh sono due Sono due Sono due Mi hanno fatto diventare piccolo La vedo difficile La vedo difficile ragazzotti Ok una è andata Eh ma Contro tre Non credo di farcela Ah no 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 Non sono tre Sono due Ma sono più veloci Ok Oh cassiopea No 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 Tamparamparamparampapà Ok Siamo di nuovo fuori Ecco Wario Là sopra Io direi di scendere giù E prenderci Del coniglio Del coniglio Del coniglio Mmm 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 Facciamo così Vediamo un po' Che c'esce Coniglio Manco farlo apposta Very well Ok Dobbiamo ricordarci Dei mega pugni Di non attivare Il Il super fregno E poi Boh Andiamo Di non Il castellozzo Paraparapà Tara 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 Via Non ci fa niente Oh Tu si Tu si Che culo Via Ok Posso volare Giù Acco facciamoci Ok Via Ok Tara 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 Qui c'è un fiorellino Ma lo lasciamo là Oh no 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 Taratatatam Taratatatam Dai va Riproviamoci Così come stiamo Ogni volta Stiamo Fin Toratatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatataatatatatat conduce Brutto nabbone di merda Vaffanculo Dai ce la dobbiamo fare Questa sarà la puntata dei mega fail Paura Credo che lo scopo del gioco Non sia finire dentro la lava No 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 Oh l'ho frainteso Andiamo avanti Guardate come arriverò a zero vite Ce la posso fare Ce la posso fare Ok Ok No diventa piccolo Dai devo arrivare A quella zona lì Per prendere il mio funghetto Voglio il mio funghetto Lo voglio adesso No non diventare piccolo Perfetto Ok Non mi devo far Sparare la merdaccia Vediamo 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 Funghetto Ci dà il fiore Yes Forse è meglio il fiore Forse è meglio il fiore a questo punto Oh Allora stiamo attenti Chi ha il tasto Ok Ok Liscio come l'olio Cacchio Ma ero dimenticato Ok Wow È stato tosto Ok Cazzo c'ho il fiatone Ci tira la palletta questo? No Ha fatto solo la mossa Dammi il banni Per favore No Non mi dà il banni Ok Piattaforme demoniache Per lui Questa è abbastanza semplice Ma Potrei morire anche qui eh Via Di corsa Liscio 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 Vediamo se gli fanno qualcosa Non gli fanno niente Allora Lì dentro Non ci dobbiamo riparare Abbiamo compreso Dobbiamo cercare Di farne una alla volta Senza rimanere Incastrati Vieni giù Perfetto Olè Allora Concentrazione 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 No Mortacci tua Due Però sono diventato piccolo Una via Dai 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 Non deludermi Non deludermi Non deludermi Oh cazzo Olè Olè Dammi un fiore No Sono il funghetto Cassarola Wario Dobbiamo stare attenti A quelle pallacce Là sopra Ok Non ci fai niente Fino qui Non ci fai niente Fino qui Cazzo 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 Cazzissimo No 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 Ok È morto Dove cazzo sta andando Ah è vero C'è un altro stage Siamo conigliosi Oh cazzo Non me la ricordavo Non me la ricordavo Non me la ricordavo E poi risale Uno Due Ok Uno Ok Fermati Olè Oh dove cavolo vai No io il fungo lo prendo manco se mi spari Ton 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 Meno uno Meno due Meno tre Si Cazzo Wuhu Sta diventando piccolo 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 Dagli un calcio nel culo Mario Vole Signori ce l'abbiamo fatta È stato un po' dura all'inizio Però tutto lo stage poi è andato alla stragrande Eeeh Eccoci Il castello è tornato normale E possiamo erigere la nostra bandiera Ah prima cambiamo il gettone Da W Alla M di Mario The Hand Carino Thank you Mario Your quest is over Grazie grazie Anzi prego prego Ragazzotti Super Mario Land 2 è finito Io vi ringrazio di aver seguito questa serie Che io avevo iniziato tanto tempo addietro E ho visto che non avevo molto seguito Ma in questo momento del seguito Non me ne frega più un cazzo e paia di niente Farò e continuerò a fare I giochi che mi piacciono E che mi farete scoprire Grazie ai vostri suggerimenti Già alcuni Li ho apprezzati davvero tanto È mia intenzione Continuare comunque una Almeno ogni tanto Una serie di retro game Davvero retro game Questo gioco è del 96 Io avevo 11 anni Quando l'ho giocato su Game Boy Quello a mattone gigantesco E vi preannuncio Che è mia intenzione Ovviamente non troppo Non voglio troppo berarmi di serie Finirò quelle che già ci sono attualmente Che ho intenzione di fare Super Mario Land 3 Cioè Wario World Che è uno dei miei giochi per Game Boy preferiti Vi esorto Se avete Buoni gioi da consigliarmi Per delle serie Per Game Boy Per Game Boy Advanced Per NES Super NES E che più ne ha più ne metta Di scrivermi nei commenti O sarebbe meglio Nel forum Perché lì Il vostro commento Non viene mai perso Ragazzotti Vi ringrazio di nuovo Per aver seguito questa serie Io sono Marcus Cron Ci vediamo presto Con nuovi giochi Ciao a tutti Ciao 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 Ciao